come un tamburo tribale ed è un complimento. Ok, attaccati ai carboceramici e gira. Mi hanno detto che serviva un po' di riabilitazione per il braccio e io ho scelto la palestra giusta, che è l'autodromo di Modena, e secondo me anche l'attrezzo giusto. Eccolo qua l'attrezzo, la Lamborghini Aventador, non una Aventador normale, la SV, la super veloce, quindi meno peso, più cavalli. Per me guarisco in fretta. E comunque io il dottore me lo porto sempre dietro. Eccolo qua, Aris il Greco. Intanto ho trovato dove appoggiarmi, questo bel alettone in carbonio della super veloce, e poi da qua mi godo uno dei più bei belvedere internazionali, il V12 6.5 Lambo. Allora, di questa macchina si è già detto tutto, che ha 50 cavalli in più della standard, sono 750. Che ha 50 kg in meno rispetto alla standard. Perché? Perché c'è tanto carbonio, perché non c'è, volendo, neppure l'impianto infotainment. Quindi, visto che siamo in pista, non starei ad andare molto per le lunghe e facciamo una cosa: spostiamo in corsa la modalità violenza pura di questa Lambo, così che il cambio a 7 marce lo puoi usare in manuale. E già che ci siamo, stacchiamo i controlli. Ecco, c'è un no ESC ripetuto più volte lì sul cruscotto. Va bene così, tiriamo su una marcia e via. Non devi cercare la traiettoria con quest'auto, è la traiettoria che cerca lei, ti viene addosso, che prepotenza! Freni, carboceramici, una sicurezza che ogni volta che li usi alzi gli occhi al cielo e dici meno male che ci sono! Handling, ti gira addosso la strada, è un po' che ti stringe, altro, e quanta trazione! Terza, 8.500, bam! Quarta, oddio mi fanno male i polsi! Frenata! Bam! Bam! Lo sterzo è bellissimo, perché è vero che è assistito, ma è anche dinamico e quindi lo usi molto meno di quanto faresti e il feeling è ottimo. L'assetto rispetto a un Aventador standard è migliorato tantissimo, finalmente è un corpo unico quest'auto, e molto lo si deve ovviamente alle sospensioni attive magnetorreologiche, si chiamano, parola difficilissima ma che hanno trasformato questa Lambo. Quanto costa? Quasi 400.000 euro. Se ne trovate ancora qualcuna, perché Lamborghini disse che ne avrebbe fatto in tutto 600 e alla presentazione internazionale qualche mese fa 500 erano già andate. Bellissimo anche il
triplo display digitale che c'è dietro il volante, con questo giallo abbagliante, numeri belli grossi, sia quelli delle marce sia quelli dei giri, e anche questo è roba vera, roba italiana. La ditta infatti si chiama MTA ed è di Codogno. Non è un'esperienza di velocità, è un'esperienza vulcanica, è un'esperienza di potenza pura primordiale. Certo che il cambio, che non è a doppia frizione, è robotizzato ma usato in corsa dopo i 5000, è come un tamburo e tu sei il bastoncino del tamburo, continui a fare tong tong tong, ma non ci si può lamentare. Vuoi una Lambo vera? Vuoi una Lambo violenta? Vuoi una Lambo bestiale? Eccola qua! Secondo me Ice questa qua è l'Aventador che dovevano fare subito, cioè la SV è la vera Aventador, però vedi che ha tutto un movimento unico, precisa, entri nelle curve e te la senti, come dicono, come si dice al solito, addosso, e qui, mentre l'altra no, l'Aventador standard ha tanti movimenti, ha tanti appoggi, invece questa roba qui è un'altra auto ed è un Aventador. È un'altra auto e io sinceramente mi aspettavo molto meno di quello che abbiamo visto. Cioè, la macchina è agile, la porti dove poi mi conosci, a me il 4x4 non è che piace. No, però ho visto del fumo. Però ho visto del fumo. Appunto, perché riesci a fare quello che vuoi. Riesci a fare quello che vuoi ed è questa la cosa impressionante. Una macchina così grande, così potente e nonostante quello fa quello che vuoi. Ma quando facevi i traversi là, perché infatti io però non ho capito se tu, visto che riuscivi a dare un sacco di angolo, ma nei transitori gli avevi anche un po' di freno, perché comunque lei, avendo queste 4 ruote motrici, tende sempre un po' a snusare, anche quando gli dai gas, per esempio, che stai già riallineando alla fine del traverso. Sì, io ho capito una cosa particolare, che ha molto lock, cioè gira molto il volante, ti dà molto angolo. Allora tu la puoi lasciare trascinare da quel motorone che c'ha dietro, che comunque è esagerato. Ne ha sempre. Sì. E una volta che tu gli hai lasciato prendere parecchio angolo, ci puoi dare pesante col gas. Ma anche se lei sta allargando? Sì. Però attenzione, non devi alzare più il piede, perché se lo alzi o ti parte verso una parte, ti dà lo schiaffo e vai dall'altra parte. Per quello che abbiamo fatto uscire il carro attrezzi. No, non è vero, lo so, dai. Però devi tenere giù col gas, c'ha abbastanza potenza per poter slittare tutte e 4 le gomme e la porti fuori col volante. Sì, su questa cosa qua anch'io me ne accorgevo, però devi saperlo, altrimenti finisce che proprio mentre sei lì che l'ho fatto, fai lo sbaglio proprio lì. Sì, è vero, anche perché ha talmente tanta trazione che anche quando scivola con le 4 ruote motrici riesce a prendere un sacco di velocità. E sì, prima che te ne accorgi stai viaggiando. Sì, tira sull'asfalto e ti spinge. Sì, quello sì. sì. Scava, è una sensazione. Invece con l'altra sembrava che scavasse anche l'altra, ma con le zampe dietro, il davanti andava da un'altra parte. Sta qua scava assieme. No, cioè, bella così. È uno spettacolo, non me l'aspettavo.